Allora sto per partire amici E questi sono i miei capelli al naturale terribili Non vi ho ancora detto dove vado Ma non ve lo dirò Vi do degli indizi Allora ci sono già stata qualche anno fa Però in un'altra città Cioè stesso paese ma altra città E fa freddo Provate a indovirlo Vedete sapere veramente la cosa divertente Io non ho mai avuto paura di volare Anzi adoro stare sull'aereo Adoravo Adesso devo prendere delle goccine per l'ansia Perché se no mi metto a piangere I gotta say At that time I'd like to meet Kanye See I invented Kanye It wasn't any Kanye And now I look and look around And there's so many Kanye I used to love Kanye I used to love Kanye I even had the pink polo I thought I was Kanye What if Kanye made a song about Kanye Called I miss the old Kanye Man I be so Kanye That's all it was Kanye We still love Kanye I miss the old Kanye Straight from the gold Kanye Chop up the soul Kanye Set on his goals Kanye I hate the nude Kanye The bad mood Kanye The always rude Kanye Spaz in the news Kanye I miss the sweet Kanye Chop up the beat Ciao amici Allora sapete benissimo Quanto io tengo alla Wazono Filter Beauty Quindi mostrarsi completamente senza filtri Ed è una filosofia che ha lanciato Wazono Con il rinnovo della propria linea beauty Quindi per la pelle E sono contentissima di poterne parlare Perché tengo tantissimissimo questo messaggio Soprattutto nell'ultimo periodo I social hanno giocato un ruolo fondamentale in questo Perché ci propongono degli esempi di bellezza standardizzata Che non corrispondono alla realtà Io stessa a volte faccio molta fatica Ad accettarmi A vedermi così come sono E faccio fatica anche a vedermi senza filtri l'Instagram Cosa che è da pazzi secondo me E invece bisogna damare i propri difetti E renderli punti di forza Perché sono quelli che ci rendono unici e speciali così come siamo Vendo anche un po' la palla al balzo Per parlarvi della mia skincare quotidiana Quindi quello che faccio per andare a pulire il mio viso E parto con la detersione del viso Uso questo gel detergente Lo Chiculime Sempre di appunto Wazono per Shiseido E è un gel che diventa olio Quindi va anche a struccare il top Poi passo alla purificazione Utilizzando questa maschera all'argilla Questa è la Satokane E va appunto a purificare anche tutti i pori La lascio in posa 5 minuti E poi la vado a risciacquolare Poi passiamo all'idratazione E utilizzo appunto questa Che è la crema Chiculime Perfetta anche per l'estate Perché non è pesante E va a idratare perfettamente la pelle E poi infine Un trattamento per i miei brufoletti E uso questo che è il Koshi Rice Che è appunto un calmante per i rossori Ed è ottimo per le imperfezioni E' stata la prima cosa che hai detto Appena sei entrato in stanza My bad Avevo già capito dove dovesse dormire La cuccio del cane La cuccio del cane I miss the old cane Straight from the gold cane Chop up the soul cane Set on his goals cane I hate the new cane The bad mood cane The always rude cane Spaz in the news cane I miss the sweet cane Chop up the beat Allora